si chiamava, ma non ha importanza, perché il suo nome è il nome di tante, donna, femmina, il contrario di uomo, maschio, il contrario, no, non il contrario, ma l'altra metà, esattamente quella che formerà l'intero. Stai ferma, mi dici, perché quello che voglio è solo scoparti. Ma io non voglio, ti spingo via e tu mi sei addosso. Allora urlo, con tutto il fiato che sono capace di trovare dentro i miei polmoni schiacciati dal tuo peso. Sento che la mia lucidità si liquefà. Tu sei più forte, molto più forte. E tutta questa forza la usi per inchiodarmi a questo calvario. Mi hai spalancato le gambe come un animale pronto al macello. Le mie urla continuano inascoltate, finché anche la voce diventa roca e rimane solo un rantolo sordo. Stai ferma, se stai ferma, finisce tutto in 3 minuti. Non ho la percezione del tempo. Un minuto, un'ora, un giorno. Qualcosa è calato sulla mia testa. Un colpo secco. Il primo che ho sentito. Gli altri sono come attutiti e le ossa scricchiolano. Il mio corpo è un involucro svuotato di ogni energia. Sento ancora i colpi ritmati, ossessivi, del tuo andare e tornare dentro di me. Qualcosa si è rotto. Sento grattare sulle pareti della mia vagina come se il tuo pene fosse foderato di carta vetro. E ancora non ti basta. La belva non è sazia e mi giri come una frittata, pancia in giù. Sono un fantoccio, sbattuto di qua e di là. Il respiro si fa sottile, quasi inesistente. Il buio mi avvolge. So che sto morendo. Non sento più nulla. Anche il dolore è sparito. Sento qualcosa di caldo che cola dalla testa lungo il collo. E una nebbia che si infittisce sempre più. Il dolore è sparito. Mi sembra di urlare, ma non ne sono sicura. Io lo vorrei, sì, perché è l'ultima cosa che rimarrà di me. Non conosce l'amore, vive nel suo opaco splendore. La bestia non conosce le parole, la violenza è il suo modo di comunicare. La bestia ferisce, non perdona chi la ama, ma osa contraddirla. La bestia saccheggia il corpo e il cuore, non si vergogna, non ha nessun pudore. La bestia, la bestia, la bestia, la bestia, la bestia, si dimentica di essere uomo. La bestia ha
a volte un po' puttana. Si risveglia ed esce dalla tana con ferocia. Sbrana la sua preda, poi sazia, indifferente, si allontana. La bestia, la bestia, la bestia, la bestia, la bestia, la bestia, si dimentica di essere uomo. Cancellare questo istinto primordiale, questo male ancestrale che ci divide in due. Riusciremo a illuminare questo buio siderale, la paura di amare, la paura di soffrire. La bestia, la bestia, la bestia, la bestia, la bestia, la bestia, si dimentica di essere uomo. Chi è l'uomo che non ha saputo domare la bestia che c'è in lui? Non ha saputo sfidare quell'urgenza, tacitarla, combatterla? Rimarrà una metà quell'uomo, orfano di una parte che lui stesso ha ucciso e non potrà mai più trovare il suo interno.